Quando il tempo era buono. Lo sento, è ancora qui nelle mie spalle, il calore del tuo seno generoso. Mi piaceva restare così, a sentire il tuo profumo che raccontava di caffè d'orzo alla mattina presto, di olio profumato sparso fra i capelli, che raccoglievi in una lunga treccia arrotolata in testa. Quei gesti antichi, fatti con il sole alle spalle, mentre la strada si svegliava nel mattino. Era il tempo che credeva nelle fate, dei giocattoli nascosti sotto il letto, della corna musa davanti ad un presepe, e noi attorno al tavolo, incantati, in un silenzio che sapeva di preghiera. Poi l'offerta e un bicchiere di vino, e la sera tutti intorno ad un bracere, con le bucce delle arance messe ad ardere, e i tuoi racconti fra sorrisi e lacrime. Chi poteva ferirci? Chi avrebbe potuto colpirci alle spalle? Tu, assorta, sgranavi il tuo rosario.